Le previsioni per sabato 7 settembre 2024 di Globus Television Sabato, pressione in leggero aumento. Giornata contraddistinta da condizioni di bel tempo, cielo nuvoloso o molto nuvoloso su tutto il territorio. Temperature massime fino a 38 gradi, valori notturni senza sostanziali variazioni. Venti deboli. Mari. Martirreno poco mosso. Mar Ionio poco mosso. Stretto di Sicilia poco mosso.